Musica Quintico da Bermintuno Salve a tutti in questo nuovo video interpreto Hercules dall'omonimo film Disney del 1997 Caspita, c'è 25 anni Caspita, come vuole tempo Comunque spero che il video vi piaccia Non ci piaccia a tutti i fan di non piaccia Dio da Bermintuno Da questo è un buon dei miei motto Buona visione a tutti Spero che il video vi piaccia perché si va a incominciare Puoi farla finita col taglio delle teste? Questo non era previsto nell'attestamento di base Il momento della partita che preferisco La fine del gioco Un altro che se ne ha andato Proprio come Achille È stato Un incontro Acceso Phil, devi ammetterlo Una cosa piuttosto eroica Ce l'hai fatta ragazzo Ce l'hai fatta È stata una vittoria schiacciante Ade arrabbiata E dunque questo era il mio doppiaggio di Hercules Dall'omonimo film Walt Disney del 1997 Spero che il video ti sia piaciuto Circa il 18 di fan del doppiaggio Del tipo da Bermintuno Da Disney World M8 E ci vediamo presto con tanti nuovi video Puoi farla finita col taglio delle teste? Il momento della partita che preferisco La fine del gioco Oh, un altro che se ne ha andato Proprio come Achille È stato Un incontro Acceso È stato Un incontro Acceso Phil, devi ammetterlo Una cosa piuttosto eroica Ce l'hai fatta ragazzo Ce l'hai fatta È stata una vittoria schiacciante Ave arrabbiata L'eterno riposo dona loro, Signore E splenda ad essi la luce perpetua Riposino in pace Amin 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 Orale Amin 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 Grazie a tutti.